L'ORSA ZELDA Davvero? Tu mi credi, vero? Questo apparteneva alla donna Orso. Hai un bellissimo dono. Tu hai la vigenza. Clara, vieni via! L'hai vista, non è vero. Susanna. Lei è sempre qui, povera piccola. E nessuno l'aiuta. A volte è come... se io diventassi lei. Vedo le cose che ha fatto. Clara, io ho paura per te. Vado a cercarli. Il cucciolo è ferito! Clara! Guardala su! Susanna! Aiutami, dai! Uff! Uff!